Allora, Giorgio Campi è un poeta nature, e che certe cose, tra l'altro, che potrebbero anche apparire un po', se vogliamo, scabrose, le dice però senza compiacimento, con una naturalessa assoluta e totale, come questa, poi dopo facciamo il gatto, che è intitolata la Cicci. Quante messe che la Cicci va a letto, mi sapeva presa a goste, cosa è fatta? Icce te sette, e ha detto quel, cosa è detto? Cosa hai detto? Hai detto, di ciò Cicci, messa in quel casco, compagno, un'altra, e tecce te bella stai inserire la sé, e so che è con il tuo gatto. Oh, oh, sta in modo da senter, Cicci mi, che parteci per la festa attivamente, perché se non mi ha feste, e poi va qui, eh, caccia meglio il paioasco. E lì, cosa l'ha fatto? Lì, la se mette il modente, e le si monta dal letto con il gatto in braccio. Cicci. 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 Cicci.